Eh, è niente, però non te rumpio. Uno spettro, col suo incedere, ormai flebile ed etereo, ricorda la mia ombra che qualcuno disse, semi dimenticata realtà perduta, quando caduce assia la natura di ogni vanità, le leccare e marchiare la vostra estate, è quello che siete, è quello che possedete, è lo spettro che compare, è un infinito primordiale, leccare i suoi stivali, è uno spettro febile, è sentire lo scridore e marchiare, leccare i suoi stivali a lei piace, leccare gli stivali. Era sola, abbandonata nel buio scuro della sua anima, non c'era luce, sebbene intanto il simile risalto di circostanza riempissero il cesante del giorno, ma si proseguiva, se una tigra interiore che bea, sublime e implacabile, andava sanziata. Segui dunque la traiettoria astrale, ho in contatto con gli adorati tuoi culturi, l'altra, che sapeva portare a secondare le sue voglie, prendetile dal sapore, il cuoio nero e scuro d'arga dal segno, curava il suo cuore, cura il suo cuore, lei cura il suo cuore, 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 Non so, dopo ne avrai un'altra sempre su questo genere, però non so. No, va bene, va bene, un pezzettino, dai. Come, scusi? Riesci a fare un pezzettino di una canzone, magari qualcosa di veloce, perché poi sennò scorriamo. Un pezzettino di una canzone? Sì. Ok. Tutto sembrava perduto, e lui pose un'ultima richiesta, che pareva percorribile, fortemente, splendeva realizzabile. Lancia un fiammifero nell'acqua, lancia un fiammifero nell'acqua, posso farlo? Ma lo aveva già fatto da due ore, aspettava da due ore e li volevo fare. Suonare da sobri è pazzesco! Suonare da sobri è pazzesco! Suonare da sobri, mi sento pazzesco! Suonare da sobri è pazzesco! Mi sento pazzesco! Grazie! Perfetto! Grazie! Alessandro!